1000 euro sul conto corrente di tutti gli italiani che ne hanno. Bisogno. Io voto Giorgia perché il post mi fa schifo. Io voto Giorgia perché ha tagliato le accise sulla benzina, ma vado a piedi, così risparmio pure i soldi del pieno. Io voto Giorgia perché le tasse ci hanno rotto le palle ed evadere il fisco non è mai stato così bello. Io voto Giorgia perché vinceremo pure gli europei per merito suo. Io voto Giorgia perché ama Dio, patria e la sua famiglia. Io voto Giorgia perché mi regala un setto di ventone. Io voto Giorgia perché gli sbarchi sono raddoppiati, ma basta non parlarne. Io voto Giorgia perché Telemeloni non esiste. L'ha detto anche Giorgia al TG1, TG2, TG4, TG5, Rai News e Telecabri. Io voto Giorgia perché prima ero cieco, ma adesso ci vedo. Io voto Giorgia perché l'aborto è un diritto, ma chi se ne fotte? Io voto Giorgia perché ha fatto anche cose buone. Io voto Giorgia perché i pannolini sono aumentati, ma ora usiamo le foglie. Usiamo le foglie. Io voto Giorgia perché sono Giorgia. Oh, tocca di quella foglia, basta!